Però adesso dei semplici esercizi che vi saranno di aiuto per andare a ridurre le tensioni che si accumulano proprio in questa zona. Chiaramente non potranno essere risolutivi al 100%, magari a qualcuno daranno più sollievo, ad altri meno, questo dipende dalla situazione, però è sempre una buona base di partenza per iniziare a lavorare appunto sul problema. Il primo esercizio è molto semplice, lavoreremo con la mandibola e consiste nell'andare a portare in avanti e indietro la mandibola stessa, quindi questo tipo di movimento. Quindi uno scivolamento appunto della mandibola in avanti. La portate in avanti, se riuscite mantenete 3 secondi la posizione e rilassate. Lo eseguiamo una decina di volte, dopodiché porteremo verso destra e verso sinistra la mandibola, quindi prima in avanti